أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Ok, ora vedremo un po', come abbiamo detto, raccontiamo quello che sappiamo di questo versetto qua, di quello che ci parlano, ci introducono. Ovviamente la prima cosa che ci dicono è che questa sura è una sura meccana. Ovviamente il Corano è diviso diciamo, in due fasi. La prima è quella meccana, ovviamente, ovvero tutte le sure che sono state rivelate durante il periodo del profeta sallallahu alaihi wasallam quando era alla Mecca. E poi dopo abbiamo il periodo del Medina, quindi tutte le sure che sono state rivelate quando il profeta sallallahu alaihi wasallam era a Medina. Più sura, diciamo, aya, ok? Perché alcune sura possono essere iniziate ad essere rivelate, guardate un po' l'italiano qua, che è un pasticcio, il cibo era buono, però il pasticcio quando lo facevano, subhanallah, mi manca il pasticcio. Comunque, ritornando a noi, sì, alcune sure possono essere, Allah subhanahu wa ta'ala può averle iniziate a rivelare già nella fase in cui il profeta sallallahu alaihi wasallam era a Medina, o Mecca, scusate, e dopo finite durante il periodo in cui era a Medina. Quindi, infatti potrete vedere che si dice, ok, questa sura qua, dal versetto tot al versetto tot, periodo Mecca. Da questo versetto in poi, è il periodo della Medina. Ok? Ora, però questo versetto qua, il versetto Meccana, quindi la prima parte, cos'è sto? Introduciamo, perché stiamo parlando un po' troppo e non stiamo parlando del sura stesso. Perché vogliamo capire cos'è sto sura, e questo è il bello, perché il Corano, non le mie parole, ma le parole del Corano, quando, come è stato sceso, perché, tutti questi movimenti, tutti questi giochetti, queste meraviglie qua, è quello che vogliamo è quello che vogliamo capire, è quello che vogliamo apprendere, quello che vogliamo assorbire. Siamo come una spugna che cerchiamo di assorbire la più quantità di conoscenza possibile. Non c'è un limite, la conoscenza non c'è un limite. Quello che vuoi accumuli, acquisisci e dopo ti muovi, vai avanti, come le arti marziali. Quando è che uno che dice ho appreso tutto quello che c'è da apprendere in questa arte marziale, qua direi che non ho capito nulla di quello che significa l'arte marziale. Non si può mai smettere di apprendere una conoscenza. Quindi iniziamo. Come abbiamo detto, qual è la storia di questa sura? Leggiamo quello che abbiamo tra i testi, quello che abbiamo in mano. Iniziando con Ibn Kasir, ci dice che, subhanallah, eccoli qua, subhanallah, queste, la hawla la quwwata illa billah. Bismillah. Cosa ci dice Ibn Kasir? Ibn Kasir ci dice che infatti per questo che voglio dire, che ho detto, non abbiamo deciso noi questo fatto, ma è accaduto così. Dice, questo sura, Sota al-Muddathir, è la prima aya ad essere rivelato dopo Iqra. Spero che tutti quanti conosciamo Iqra, se lo conosciamo, Iqra è la prima aya che è stata rivelata per Sallallahu Alaihi Wasallam. E quindi gli è stato dato la profezia, gli è stato dato il compito di essere un profeta. Quindi dice che Sota al-Muddathir, dopo Iqra, è la prima aya ad essere stata rivelata per Sallallahu Alaihi Wasallam. Iqra, cosa vuol dire Iqra? Leggi. Iqra, bismi rabbika allazi khalaqa l'insana min khalaq. Così via. Troviamo scritto che ci dicono questi due nostri giganti
che è stato confermato in Said al-Bukhari e Sahih Muslim, altri due, noi ci aggrappiamo sulla schiena dei giganti perché non possiamo fare altro se non quello. Quindi parliamo soltanto, riportiamo quello che hanno detto i nostri giganti, non diciamo altro se non il loro dire. Ok, quindi Sahih al-Bukhari e Sahih Muslim, due grandi degli hadith, riportano sull'autorità di Abu Salma che Jabir bin Abdullah lo informò che sentì il profeta sallallahu alaihi wasallam parlare del periodo della pausa nella rivelazione. Quindi cosa si intende in questo periodo della pausa? Il periodo della pausa, come abbiamo detto, Iqra, che è stata la prima rivelazione. Quindi dopo da quel momento lì Allah SWT non ha più rivelato nulla al profeta sallallahu alaihi wasallam, quindi il periodo della pausa, c'è stato un gap, non c'è più stata nessuna rivelazione, c'è stato un gap fino alla seconda rivelazione, fino al momento della pausa. Allora il profeta sallallahu alaihi wasallam disse: mentre stavo camminando, sentii una voce dal cielo. Alzai quindi il mio sguardo verso il cielo e vidi lo stesso angelo che venne da me nella caverna di Hira. Sedeva su una sedia tra il cielo e la terra. Quindi il profeta sallallahu alaihi wasallam dice, poi fuggì, cioè io, il profeta sallallahu alaihi wasallam, fuggì quindi da lui, per lo spavento, finché non caddi a terra. Andai poi dalla mia famiglia e gli dissi: avvolgimi, avvolgetemi. Mi avvolsero. Allah subhanahu wa ta'ala quindi rivelò: o tu l'avvolto, alzati e ammonisci, fino allontanati dall'abiezione. E Abu Salma aggiunse al-Rujz, quindi l'abiezione, il significato dell'abiezione, significa il culto degli idoli. Per questo qua lo vedremo una volta quando entreremo bene nel Surah, entreremo bene nelle varie ayah, spiegando quello che ci riportano i vari Jalalain ibn Kasir. E dice, continua per sallallahu alaihi wasallam, dopo di ciò la rivelazione iniziò a venire in modo forte e frequente, in successione. Queste sono le parole di al-Bukhari, questo è l'hadith in maniera riportata da al-Bukhari. E poi troviamo, non so se sono parole di Ibn Kathir o di al-Bukhari, però c'è scritto: il modo in cui questo hadith è narrato necessita che scese già la rivelazione prima di questo incidente, per il fatto che il profeta sallallahu alaihi wasallam disse: vedi lo stesso angelo che viene da me nella caverna di Hira. E si dice che il fatto come è narrato questo hadith necessita il fatto che un anno precedente è stato rivelato. Poi, sempre nel Tafsir ibn Kathir, ci riporta due storie, ci porta due storie dell'avvenimento di questa rivelazione qua. Quindi questa qua è la prima storia. Questa prima storia qua è quella che è molto quella più popolare, quella che sentiamo tutti, che abbiamo sentito tutti, spero, inshallah, se non avete sentito, inshallah, alhamdulillah, spero che questo qua sia un guadagno della conoscenza, quello che vi ho appena condiviso. Poi c'è la seconda storiella di come è scesa questa sura, di come ci racconta è scesa questa sura, Ibn Kathir. Ci dice, Al-Tabarani riporta da Ibn Abbas che disse: in verità Al-Walid bin Al-Mughira preparò del cibo per i Quraysh, quindi per mettere tutti tranquilli, una bella cenetta, un bel raggruppamento dei vari leader dei Quraysh. Quando hanno mangiato disse, no, non disse lui, qua lo sto aggiungendo io, cioè, quando si è mangiato, quando sarà la pancia piena, è lì il momento in cui le persone iniziano a conversare, ognuno ha le sue idee, ognuno più tranquillo, ha più voglia di comunicare, che la pancia è piena, adesso si può ragionare, si può parlare, qua è il momento migliore. Ok, allora quando tutti quanti hanno mangiato disse: che cosa avete da dire? Che cosa avete da dire a proposito di quest'uomo? Ovviamente sta riferendo al profeta sallallahu alaihi wasallam, quindi quando ho iniziato a parlare, ad avere queste rivelazioni qua. Alcuni di loro dissero: beh, è un mago. Altri invece dissero sempre tra di loro: no, invece no, starà sbagliato, non è un mago.
Poi altri, sempre tra di loro, dissero, è un sortilego. Cos'è essere sortilego? In parole povere diciamo che un indovino, tipo sai che nelle varie all'epoca, beh, ci sono ancora alcune comunità, tribù in parte del mondo che hanno questi stregoni, no? Che tipo gli leggono il futuro e dicono succederà questo, una cosa del genere, per renderla un po' a terra, per farvi un po', tipo uno sciamano diciamo, no? Mm? Il sciamano più che altro è uno che cura, no? Però questo tipo di stregone, no? Che vai da lui e dice, cosa mi succederà domani, cosa che devo fare? Questo qua, diciamo un indovino, uno stregone, però la parola esatta è un sortilego. E quindi ci sono questi qua che abbiamo prima che dicono è un mago, ma poi quelli dicono, ah, va là, no, non può essere un mago, questo qua è un sortilego, perché quello che dice è potente, è un sortilego, indovino. Ma altri dissero, no, pure voi siete nella strada sbagliata, siete un po' usciti dalla corsia, dalla giusta corsia. Non è un sortilego. Quindi dissero, è un poeta, perché guardate come escono fuori queste parole qua, cioè come sono collegate tra di loro queste rime qua, mm, quest- questo ondeggiare di... È un poeta questo qua. Altri dissero sempre, no, però voi mm, non state un po', non siete nella giusta corsia, non state gareggiando bene. Non è un poeta, non è un poeta. Ho capito che, come, come mi stanno, come mi sta un po', portando, sembra parole di un poeta, eh? Sì, abbiamo capito, ma non è un poeta, lo conosciamo, non è un poeta. Allora dissero, questa qua è magia degli antichi. Questa qua è magia degli antichi. Poi tutti loro si concordarono che infatti questa qua era magia degli antichi. Dopo vedremo come la Samantha risponde a questo fatto qua. Quando questa, e dopo ti dice, continuando la narrazione, quando questa notizia raggiunse il profeta sallallahu alaihi wasallam divenne addolorato, coprì la sua testa e si avvolse. E allora, in quell'istante, in quel momento, Allah subhanahu wa ta'ala rivelò, il profeta sallallahu alaihi wasallam, o tu l'ha avvolto, alzati e ammonisci, fino ad allontanarti, fino all'ai che dice allontanarti dall'abiezione, eccetera. Quindi questo qua è il primo, questo qua è la storiella, è la storia che si cela dietro a questo primo ayah, a questo sura, come è stata rivelata. O tu che sei una volta nel mantello, perché? Perché o tu che sei una volta nel mantello, com'è che è arrivato quest'aia qua? Perché è iniziato o tu che sei una volta nel mantello? Questo è il motivo per cui è iniziato. Diamo un'occhiata anche a Jalal Lene cosa ci dice, di come è scesa quest'aia, questa rivelazione qua, questo sura. Ovviamente stiamo sempre, questo qua è il primo ayah, però il capitolo che vi fa vedere il primo, il sura, e il sura ovviamente inizia con o tu che sei avvolto nel mantello, quindi è l'inizio del sura, no? Quindi diciamo sura, però Ilai dice o tu che sei avvolto nel mantello, com'è che è stato rivelato questo sura, diciamo. Jalal Lane, diamo un'occhiata, diamo uno sguardo, fare giustizia all'incontro, dobbiamo fare un incontro equo, non bisogna fare un handicap match, anche se non si può fare un handicap match tra questi qua, però alcuni possono avere delle posizioni, uno può essere più incline al tafsir di Jalal Lane, uno può essere più incline al tafsir di Ibn Kathir, quando sto narrando uno dice dai, parlaci un po', aspetta il momento del suo artista, quando tipo sei, insomma, è un, è un esempio un po' estremo, quando stanno dando delle premiazioni oppure quando c'è un tuo artista preferito e quindi ci sono vari artisti, aspetti di vedere il tuo artista, aspetti di vedere in azione il tuo artista, quindi forse alcuni quando stanno narrando Ibn Kathir dicono aspettano, sono più entusiasti di voler sentire cosa dice Jalal Lane, forse quando stanno narrando Jalal Lane altri sono più entusiasti di sentire cosa dice Ibn Kathir, quindi riportiamo tutti e due, con calma inshallah. Sentiamo un po' cosa dice Jalal Lane. Jalal Lane dice, Jabir riferisce che il messaggero di Allah sallallahu alaihi wasallam ha detto,
Feci un ritiro per un mese intero nella grotta di Hira. Questa qua abbiamo un'informazione in più aggiunta da Jalalain. Cosa dice? Feci un ritiro un mese intero nella grotta di Hira. Si va E in questo mese uno si chiede, scusa, com'è che mangiava cose del genere? Alcuni riportano che durante il mangiare la sua moglie Khadija Radiallahu Anha era lei che preparava e portava il mangiare, oppure l'inverso che scendeva alcune volte lui per prendersi soltanto il mangiare e dopo ritornare nella grotta. Poi abbiamo ancora da aggiungere qualcosina e aggiungiamo in futuro. Ha detto, feci un ritiro per un mese intero nella grotta di Hira. Una volta terminato il ritiro, prendendo la strada della valle, sentì una voce che mi chiamava, ma non trovai nessuno. Alzando gli occhi al cielo, vidi un angelo che era venuto da me a Hira. Tornai a casa e chiesi di coprirmi. Allora Allah subhanahu wa ta'ala liberò il versetto, tu che sei avvolto nel mantello, Bukhari al-Muslim. Simile a quello che abbiamo sentito da Ibn Kasir, però con un'aggiunta di informazione. Ognuno ci dà un'informazione in più rispetto all'altro. Okay? Per oggi ci fermiamo qua e penso che abbiamo parlato molto abbiamo dato alcune informazioni preziose, sai come si dice, non bisogna mai esagerare l'informazione, se no dobbiamo sempre darle dai un po', così la persona lo capisce meglio, lo prende bene, lo accumula, lo racchiude bene nella sua mente, lo stocca meglio, capito? Quindi per ora, inshallah, ci fermiamo qua e riprenderemo sempre. Questo qua è una cosa che abbiamo intenzione di fare tutti i giorni, però dato che siamo un po' lenti nell'editing, queste robe qua, forse quando finiremo di registrarne una per fare l'editing, forse lo pubblicheremo il giorno dopo, wallahu alam, inshallah che Allah subhanahu wa ta'ala ce lo renda più semplice fare tutte queste robe qua. Ok, quindi per ora ci fermiamo, come abbiamo detto. Da Chios, Isaka Musa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. E non dimenticatevi, se vi piace mettetevi un like, così almeno capisco quello che è piaciuto e quello che non è piaciuto, e commentate sempre riguardo quello che è piaciuto e quello che non è piaciuto, così almeno sempre per migliorare, sai, si dice, come si dice, il feedback aiuta per migliorarsi, per migliorare il contenuto che si sta facendo. Quindi, ancora una volta, da Chios, Isaka Musa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.